conchiglia ed è un ibrido tra un limone e un pompelmo, perché la pianta ha le spine aguzze come il limone, però ha la stessa acidità del pompelmo. È nato verso il 700 a Siniscola e in dialetto viene chiamata conchiglia. E si fanno le marmellate. Non ha niente a che vedere con il cedro. No. Quindi non si candiscono, non si fanno le scorze candite di questo come il cedro. Si fa anche, candito. anche candito. Si fa anche candita. Però non E questa si è la può. scorza candita. Ok, adesso l'assaggiamo. Buonissima. Complimenti. Si fanno le marmellate. La polpa della saponina, Quella bianca. l'interno, Il bianco. è bianco, sì, gli spicchi come l'arancio, Sì. come l'arancio, veniva utilizzato per pulire il rame. Perché c'è l'acidità. Sì, e veniva il rame. Questo l'abbiamo visto fare in Marocco con i portoni, che hanno Sì. tutte dei portoni di rame, lo fanno con i limoni. Ma con l'interno si può con questo fare interno- anche gli oli essenziali, Gli oli le essenziali, creme, tante sì, sì. cose, perché comunque è anche curativo. Immagino. Il miele che lei poi quello è come un... Come uno sciroppo. Uno sciroppo, sì, anche quando... Allora, noi prima, quando eravamo più piccoli, si usavano... Si usavano questi. Sì, nostra mamma Roba ci dava- naturale. Sì, roba naturale. Con questo succo che lei... E curava la tosse.